Il Partito Democratico propone una riforma della Commissione VIA, ovvero quella che ha il compito di dare le valutazioni di impatto ambientale, un settore molto delicato. Sì, noi facciamo una proposta di legge che è una vera e propria riforma della Commissione VIA, ma anche delle leggi in materia ambientale, perché sin dal 2009 c'era un obbligo da parte della Regione Veneto di adeguare le normative in materia ambientale a quelle nazionali, e dopo 5 anni di ritardo l'opposizione deve fare quello che doveva fare la maggioranza, e questo è importante perché altrimenti i ricorsi di privati cittadini o di imprese potrebbero prendere ragione semplicemente perché il Veneto non si è adeguato alla normativa nazionale. Questo come prima cosa. E poi abbiamo fatto una proposta di modifica della Commissione VIA, perché ci sono sempre e continuamente polemiche di tutti i tipi, perché questa Commissione, che dovrebbe essere un organo tecnico, in realtà lavora su indicazioni, sembra, dell'organo politico. E allora noi diciamo: 1, riduciamo il numero da 9 a 6, costa anche meno così. 2, ci siano anche rappresentanti dell'opposizione per una maggiore garanzia di equilibrio. 3, il Presidente della Commissione VIA sia il Presidente Zaia o un assessore delegato da lui stesso, in maniera che si assumano finalmente la responsabilità fino in fondo delle loro scelte, perché se no fanno sempre finta di non sapere niente, la Commissione VIA decide, loro sono costretti. No, le nomine della Commissione VIA sono fatte da loro e sono loro a dare delle indicazioni spesso e volentieri su ciò che deve passare e su ciò che non deve passare. E poi sull'incompatibilità, perché molti componenti della Commissione VIA sono dei tecnici che hanno intrecci di vario tipo, e noi vogliamo eliminare questi intrecci che lasciano molti punti interrogativi.